Questo servizio è offerto da Coop Services, risorse umane e soluzioni per il territorio. La conoscenza delle tecniche tradizionali della norcineria, accompagnate dall'acquisizione delle moderne metodologie di produzione, è stato l'obiettivo formativo del corso Strategie innovative per la produzione e valorizzazione dei prodotti tipici della norcineria, che si è svolto da marzo 2011 a maggio 2012 e che ha visto la partecipazione di 10 disoccupati. Il corso, infatti, ha avuto come fine la formazione del norcino, quale figura professionale capace e competente, in possesso di una specifica preparazione nel settore agroalimentare, in grado di ideare e realizzare produzioni alimentari derivanti dalle lavorazioni di carni suine, come prosciutti, salumi ed insaccati. L'attività si è esplicata tanto nella valorizzazione delle produzioni tradizionali tipiche del territorio, molto richieste dai turisti, quanto nell'ideazione di nuovi prodotti di qualità elevata. Durante la fase d'aula, di 180 ore, i partecipanti hanno appreso le conoscenze necessarie alla produzione, valorizzazione e distribuzione dei prodotti della norcineria locale, associandoli a vini dei Colli Euganei, in stretta relazione ai beni culturali locali. Il corso ha previsto poi lo stage in azienda di 120 ore, in cui gli allievi sono stati nelle migliori attività produttive del territorio ed hanno potuto attingere ai saperi della tradizione gastronomica locale, con un adeguato modo di essere relativo ai comportamenti professionali con i quali affrontare il lavoro. Infatti, il progetto formativo ha inteso anche recuperare le conoscenze per la produzione dell'enogastronomia locale, al fine di evitare la dispersione o la perdita di tali valori del territorio. Infine, l'intervento formativo ha coinvolto anche alcuni allievi nella costituzione di nuove imprese, attraverso la realizzazione del business plan di un'azienda a chilometri zero, con le caratteristiche tipiche del farmer market, in cui il produttore vende direttamente il proprio prodotto, in quanto socio della cooperativa. Il corso è stato organizzato da Coop Services di Este ed il progetto è stato selezionato nel quadro del programma operativo POR 2007-2013, cofinanziato dal Fondo Sociale Europeo e sulla base dei criteri di valutazione approvati dal Comitato di Sorveglianza del programma.